Siamo tornati, siamo tornati Ah non è che devi tagliare i fiori lì Nooo Nooo Ma è flower, porca troia Chop some firewood Diciamo quante cose mi fa fare Oh, alla madonna Sembra ma ce l'ha la potenza Non chiamo ancora Di violenza Cioè vorrei aggiungere una cosa Volevamo aggiungere una cosa Grazie per le visualizzazioni Anche se comunque non tantissime Ma grazie comunque per i mi piace Per le iscrizioni Comunque siamo a 200 iscritti Grazie mille Vedi che c'è quella pentina lì Ah ecco Ma vaffan d'uovo Ma vaffanculo Mossa la testa del danno Minchia ho pulito il giardino Aiuto Tutto Tutto noi dobbiamo fare Ma quelli almeno non hanno mangiato l'hamburger Che abbiamo preparato con molta difficoltà Che merda Che capelli ho lungo Oh sono un dio Ma cosa hai fatto? Cioè hai rotto quello a fare lì? C'ho tirato un anno da giardino E dove è andato? Hai già riparato Eh se no si incazza Ma fanno schifo ormai Quegli al burguerì Sono lì da due anni Guarda come si è toccato Ma dove è andato? Ma te ne vai a fanculo Bravo Ribellati Ma io non te la do Ma noi abbiamo già i cereali Noi vogliamo tanti cereali Andiamo tutti al supermercato Oh che fiero Andiamo al supermercato raga Io spero che non mi facciano guidare col po' Ah infatti il po' non guida Ci mancherebbe Che usci le cose più belle le fa la moglie Ah no siamo già al supermercato Ragazzi Che figata Che Tipta C'è un po' di tipta Veloci Velocissimi M***a che tristezza Il supermercato è vuoto Ah vai Che culo Li volevo hit Pacchietti di cereali Sì ora ce li prendo No che non ti vede Ora che non ti vede Nooo Sì ce l'ho presi A business No Scusa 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 Non mi si leva Aiuto Vai Ti senti il tuo carrello Che cazzo fa No sei castrato la gamba del carrello Gli hai tolto tutto quello che diceva nel carrello Non puoi andarti là Non ci va Pro è molto bravo in questo gioco Devi andare nelle cose struggeranti Dove sto andando Non lo so In magelleria Vai cazzo di polpino Però io son velocissimo Dov'è? Quella lì Che cazzo fa? Levati che mi stai Dammi la pizza Che cazzo di pizza è? Ah devo metterci nel carrello a lei Ahia Lei ha coltratato con la pizza Fatality M***a matilefi Eccola lì Ah no là giù in fondo Devi stai pizza Oh Sì è pizza ma Ok In piedi Maledetto Cosa fa? Cosa fa? Guardate Che posizione sexy Prendi big man Ti devi rampicare sul coso Dove? Sulla casa Prendi quella lì che speggia Ne va a 127000 Non la voglio Ma che cazzo Koala Latte di koala C'è il sito carbonato sotto Latte carbonato Secondo me devi andare Ah ci sono gli scalini Eh non è così facile Secondo me devi tagliare le scale VATEMI SCATOLI DI MERDA Ma che belli Maestro di Kung Fu Ma perché? Ok Ok Velenica è un ragno Un ragno Ci sono eh No Unbelievable Piano C'è No No È un casino Potrebbero fare un gioco horror su questo Che devi uccidere sia uno che l'altro Ha spaccato tutto il coso delle banane Che cazzo di D arancia? È un pallone Che casino Che cazzo fa? Leva sta banana Non la voglio Ti stanca il cervello sto gioco Ma quando è che ci vuolano così tanto Le busce di banana? Sì Cioè vi han distrutto il supermercato a sti qua Devi dire che tutte le cose ci sono Quella di mano solo Poi sopra Cioè E poi un polpo la devi prendere Ok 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 No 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 Metti le gambe Metti le gambe Metti le gambe Metti le gambe Tu Stai fermo Resta così Non ci credo Vai cazzo Vai Non ho mai goduto così tanto per un gioco Neanche su Dark Souls Quando ho battuto l'ultimo boss Ma che troia Non ci credo Sì Ma Mintcraft Yeah Il sushi è tipo tesoro no? Messo lì dietro Dov'è l'hai visto? Il sushi gigante E' un California roller Ma che cazzo vuole sto qua? Vuole scappare? No non sono capace Cazzo di costine sono Che cazzo di mucca è? Che han tagliato Non era una mucca Era un drago Un drago mucca Perché ce l'ha con me? Scappa dal cuoco col cappello lui Guato Quale di queste parole è stata scritta in modo Inizio io se non l'avete capito Quale di queste parole è stata scritta in modo errato? Uscire cos'è? Non è quello che fa uscire la gente Non è quello che fa uscire la gente